Un episodio divertente, curioso, simpatico, insomma una delle cose belle del calcio durante una... Maradona? No, non torna credo anche se potrebbe, voglio dire Ma come no? È stato chiesto a Massimiliano Allegri di cantare l'inno della Juventus e lui che ha fatto? Mi senti? Lo ha cantato Che grande, che belle cose Lo vuoi sentire? Magari Purtroppo non si può, non si può perché noi non è che abbiamo i diritti di trasmettere queste cose Altrimenti andiamo bevuti, però lo possiamo raccontare Raccontiamo che è successa questa cosa, Allegri lo stiamo vedendo noi con una faccia contenta Contenta, lo cantavo con un'allegria allegria Sì, sì, sì Proprio guarda Un'allegria allegria è buona E quindi niente, se volete lo andate a cercare su YouTube Allegri canta l'inno della Juventus e ve lo potete ascoltare Noi vi annunciamo che esiste questo video Si può guardare Un saluto perché mi stanno a chiamare Arrivederci Ciao